La città di Ximi in Cina, grazie a una nostra concittadina che vive da anni a Udine, ci ha messo in contatto con questa amministrazione, la quale ha voluto regalare proprio ai nostri cittadini di Udine mascherine per affrontare il coronavirus. Loro per fortuna non l'hanno avuto in quella città in maniera significativa, e però sanno che in Italia c'è questo problema. Anche noi in città, a Udine, non abbiamo grandi numeri per fortuna, però la protezione delle mascherine è una cosa importante e io ringrazio gli amministratori di questa città cinese che hanno pensato a Udine, ci hanno mandato questi 10.000 mascherine. Una volta finita l'epidemia del coronavirus speriamo di incontrare gli amministratori di Ximi e averli qui ospiti nella città di Udine anche per ringraziarli proprio da vicino per questa loro generosità nei confronti dei nostri cittadini. Anche perché l'ha ricordato prima, c'è un legame insomma, tra Udine e la Cina. Sì, c'è un legame molto antico. Nel Medioevo, nel 1300, Odorico da Pordenone andò in Cina e rimase lì col popolo cinese per un paio d'anni, poi ritornò, scrisse delle cose molto importanti ricordando il popolo cinese, ricordando la loro cultura, e tra l'altro è sepolto qui a Udine ed è molto venerato, è un beato, c'è la causa perché diventi santo e quindi c'è questo legame antico tra il Friuli e la Cina e noi siamo ben felici di rinnovarlo adesso in questo 2020, anche se è un anno difficile a causa del coronavirus, però la cultura cinese e la cultura friulana meritano un incontro e meritano anche la possibilità di poter legare di più con l'amicizia e con la generosità.